l'argomento. È considerata la maggiore esponente della canzone napoletana negli anni 60 e 70, una voce davvero senza tempo. Nel servizio di Letizia Cafiero, Giulietta Sacco. È considerata la maggiore esponente della tradizione della canzone napoletana degli anni 60 e 70. Giulietta Sacco già nel 1995, come segno di unione e continuità tra la tradizione e la nuova musica partenopea, incide con Yalma Megretta il brano Sanacore, una performance che conquista la giuria del premio Tenco. Oggi la voce di Giulietta Sacco si unisce a quella di un giovanissimo Jenny Avolio. Insieme cantano Non voglio fuir, brano contenuto nell'omonimo CD di Avolio appena uscito. La coppia è ospite di Canta Napoli, programma in onda su Radio 1 il sabato notte, condotto da Pachito Del Bosco e Federico Vacalebre. Mi ha fatto tanto piacere perché è un ragazzo che merita, e la canzone, il titolo della canzone mi ha colpito molto, mi fa ricordare un dramma di Edoardo De Filippo che disse "Fuite ven". Che emozione è stata cantare con lei? Non capita tutti i giorni, soprattutto ai giovani, cantare con una delle grandi artiste di Napoli. Io dico sempre, quando parlo di Napoli e della mia città, parlo sempre di Giulietta Sacco. Dopo una lunghissima carriera, il primo 45 giri nel 1965, ultima esibizione la sera di Capodanno 2003 a Piazza del Plebiscito a Napoli, Giulietta Sacco negli ultimi anni, anche a causa di alcuni problemi di salute, ha diradato l'attività. Poi è arrivato Jenny Avolio. Che canzone